La vista dal nostro terrazzo che non vedremo mai più, la verità ne mancherà. Ciao, tanto tanto Milano, ma vogliamo parlare di dove rischio di finire? Tutti vuole rimanere poi chissà come me, andate tutti via. Si passavano gli esami, ogni esame che si passava tutto bene, la pesticciola, il cincino, fuori di qui altro che il piscinetto. E' una tragedia, ed è un peste, è squali tutti che si fottono. Lo sai quanto ci tengo a questo posto? Me l'ha dovuto scrivere il cioni che lasciavate la casa. Non so, sempre stato bello e vecchio insieme, ma... Allora facciamo così, ognuno per la propria strada? Ognuno per la sua strada. Ora vaffanculo. Vaffanculo. Ma che è successo là? Eh, sono incinta. Maro! Se tu ti trombi l'anguria noi ti diamo 50 euro a testa. Allora! Allora! Lo sto facendo veramente! Senti che mi distraete e poi non mi si riccia! E cosa si fa? Ci si arrende? Ti fai finta di essere il mio fidanzato? Poi resto miracolosamente incinta e lui muore. Ma che non è ci fa? Che me vanno e consola ti sei? Viva! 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 Oh no! Arriba no! Viva! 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 Grazie a tutti.